Se in Italia ci sono meno 2 gradi, qui ce ne sono 22. È quella leggera? Sì, dovrebbe pesare almeno il triplo. La benzina costa esattamente 1,17 €. È sempre bello partire, ma farlo in modo completamente inaspettato ancora di più. Nell'attesa del volo, ora continuerò l'editing dei video di Maiorca, che arriveranno presto sul canale. Controllate inoltre di non aver lasciato alcun oggetto nella tasca del sedile davanti a voi. Dopo 4 ore di volo belle lunghe, siamo arrivati alla nostra destinazione. Tra poco recupereremo la nostra macchina a noleggio e andremo nel nostro alloggio. Primo piccolo inghippo di questa grandissima avventura. Presa la macchina, ci siamo subito accorti che le gomme erano stralisce e avevano anche addirittura dei solchi. Vi lascio delle immagini qui sopra e quindi assolutamente non se ne parla. Siamo tornati dentro l'aeroporto e ci siamo fatti cambiare l'auto. Adesso ci hanno dato un Opel Corsa che è messa molto meglio rispetto alla macchina di prima, perché con quelle ruote sognarsi di andare sopra il Teide sarebbe stato molto ma molto pericoloso. Il consiglio che vi posso dare è sempre quello di controllare dettagliatamente e scrupolosamente la macchina noleggiata prima di prenderla in mano e di partire. Ho avuto molta esperienza e è meglio fare un controllo in più che un controllo in meno. A Tenerife la benzina costa esattamente 1,17 €. Non ho mai trovato la benzina a un prezzo così basso. Arrivati nella nostra dimora. Super tour rapidissimo. Cucina, forno, lavandino. Questa è una bella cucina. Poi qui abbiamo tutto il soggiorno con un enorme terrazzo vista mare. Questa stanza matrimoniale. Vediamo di qua cosa ci sarà. Vista su strada, bagno e altra stanza doppia. La colazione di questa mattina sarà un bello yogurtino bianco Tota Zero. Diciamo che sarà una pre-colazione, riso soffiato al cioccolato. Arrivati a Tenerife, ora siamo nel paesino di El Médano, molto vicino all'aeroporto sud del paese, e il nostro alloggio si trova proprio qui. Qui c'è il mercato locale ed è la mia prima volta che vedo l'oceano di fronte a me. Ora è il momento di una colazioncina in uno dei posti più tipici e rinomati del paese. Ora facciamo una colazione molto seria. Iniziamo col barrachito, il caffè tipico delle Isole Canarie, fatto con latte, caffè, latte condensato, cannella e un liquore, quindi per darci proprio una botta di mattina. E poi abbiamo dei croissant vegani e un caffè americano. È buonissimo. Me l'hanno sempre detto, qui a Tenerife alle Canarie tira molto vento, infatti è proprio così. Le spiagge nere di Tenerife, che spettacolo. Sicuramente sentirete un bel po' di vento perché ci troviamo a Tenerife, la patria del vento. Nella zona sud dell'isola, a 10 minuti dall'aeroporto, e siamo anche nella patria del windsurf, del surf. Questo posto è ideale per staccare dal caos turistico, assorbire tutte delle vibes tranquille, rilassate, non puoi fare altro che farti spettinare dal vento. È l'ideale appunto per staccare dalla vita frenetica di tutti i giorni e per immergersi completamente nella natura. Tanti scelgono questo paese appunto per questo motivo, perché è uno dei più tranquilli, più rilassanti e più selvaggi. Comunque spiaggia nera da un non so che, un po' di strano, vero? Sì, un po' molto lunatica. strana. La spiaggia è un po' lunatica dalla regia. Un paesaggio veramente lunare, incredibile. Davanti a me è il Monte Rojo, un vulcano non più attivo, e ho visto che ci sono dei bei trekking interessanti da fare. Probabilmente lo faremo. Siamo trasportati dal vento
Il vento spinge, ma spinge tanto. È quella leggera? Sì, dovrebbe pesare almeno il triplo. È roccia leggerissima. Sì, perché è porosa, non mi ricordo più il nome di questa roccia, di origine vulcanica, ed è figa appunto perché vola. La nota più positiva di queste isole è chiaramente che ci sono 20 gradi in più dell'Italia ora. Se in Italia ci sono meno 2 gradi, qui ce ne sono 22. Quindi si sta benissimo. Se ci fosse un po' meno vento, maniche corte, pantaloni corti e easy. Veramente un paesaggio assurdo, e laggiù c'è il Teide, il terzo vulcano più grande d'Europa. E nei prossimi giorni andremo a vederlo, a vedere il Parco Nazionale del Teide, che penso sia uno dei luoghi più fantastici di tutta l'isola. Il Teide raggiunge i 3500 metri, quindi stiamo parlando veramente di un'altitudine molto importante. Infatti verso questi mesi ci dovrebbe essere anche della neve e molte volte succede che a gennaio-febbraio chiudono le strade dove non si può più salire completamente fino alla cima. No, vedo già delle persone che stanno scalando, è il Monte Rojo. Tante persone anziane che vengono qui per farsi una vacanza oppure qualche mese rilassante dopo una vita di lavoro molto dura. Montaña Roja e Izquierda. La zona sud dell'isola è quella che ha la temperatura migliore, il clima migliore rispetto alla zona nord, perché questa è un'isola molto particolare. È incredibile perché ha dei microclimi diversi, quindi la zona nord è più umida, più piovosa, mentre quella sud è più calda, più secca e per tutto l'anno praticamente. È ricca di paesaggi diversi da scoprire, come qua spiaggia, oceano e montagna, puoi fare tanti sport acquatici, escursioni, trekking, windsurf, surf, una montagna di cose puoi fare qua. Scopriremo anche la zona più a nord, quindi ci aspetteremo anche proprio un paesaggio completamente diverso da questo arido, quasi desertico. Playa de la Tejita, una delle spiagge più famose della zona. Sì, la sabbia nera che si sente proprio pizzicare nelle gambe con questo vento. Qui hanno radunato tutte le rocce della spiaggia in piccolissime montagnole, un po' in giro. Ora ci aspetta il ritorno tutto controvento e si vola. C'è poco vento! Il campo di gioco si è affollato un pochino. Sono le 11:30, tante persone si sono messe a prendere un bel po' di sole, alcuni stanno facendo il bagno. Ora cercherò qualcosa per fare merenda perché ho già un po' di fame e sto pensando a della frutta fresca. Por favor, una papaya madura. Para hoy dentro de 2-3 días. Bien. Papaya non è madura para comer hoy. Però siamo nel supermercato proprio sotto il nostro alloggio. Ora cercheremo qualcosa per pranzo, visto che non siamo riusciti a trovare della frutta al mercato. Abbiamo preso una papaya, però non è ancora matura da mangiare. Di conseguenza ora pranziamo con qualcosina. Vediamo che c'è. Classica acqua nei boccioni. Cos'è questa cosa? Davanti la porta all'appartamento ci hanno messo un regalino dei fiori. Però non siamo noi. Questo sarà il pranzo di oggi. Panino con prosciutto, formaggio, pomodorini, pane integrale, altro formaggio light e altri cracker sempre integrali per mantenere comunque la dieta iniziata a gennaio anche in situazioni così di vacanza, quando si è fuori casa, quando si ha una routine completamente diversa
però mantenere un certo stile di vita è molto importante. L'appartamento è molto buono, l'unica cosa è che dispone di poche prese e sono quelle piccole, io non ho quelle piccole e dovrò cercare un adattatore appunto per caricare più cose contemporaneamente. Ci sono poche entrate nell'appartamento, alcune sono anche rotte, quindi mi devo dotare di un multipresa e anche questa è una cosa da tenere in conto quando si viaggia. Ci possono trovare delle prese, magari degli appartamenti non nuovissimi che dispongono ancora di prese vecchie e magari ti porti via gli adattatori, quelli un po' più nuovi, e di conseguenza non riesci a ricaricare praticamente. Andiamo a recuperare il mezzo perché ora ci sposteremo da El Médano. Vi presento il mezzo. Che paesaggi! Paesaggi veramente assurdi. Siamo nel deserto praticamente. In realtà siamo proprio in una zona dove milioni di anni fa i vulcani erutavano, quindi siamo sopra le eruzioni di vulcani. Oggi ci sono 24 gradi croccanti e siamo a gennaio. Chapeau. Ricordiamo che Tenerife è in linea d'aria col Sahara occidentale. Ora, non sono mai stato in Africa, però dai video che ho visto, dai film e tutto quanto, l'ambientazione è molto simile. Sono cactus o fichi d'India? Le piscine naturali di Los Abrigos, piccoli ripari naturali. Guarda che forme le pietre. Siamo sulla Luna. Mi ricorda un po' Valle della Luna in Sardegna, con tutte queste rocce, cavità, caverne dove si nascondono gli hippi. Ho fatto un video a riguardo, è interessante, se ti va lo trovi nel canale. Ricorda un po' anche la spiaggia di Cane Malu, sempre in Sardegna, dove anche lì c'è tutto un paesaggio lunare. Qui hanno messo addirittura un materasso per una dormita, direi niente male. Le piscine naturali di Los Abrigos sono consigliate, sono un posto veramente incredibile, naturale, selvaggio. Anche in questo periodo di gennaio c'era parecchia gente, non oso immaginare in estate, però se siete in zona andatela a vedere. Al sole 28 gradi. Siamo passati al supermercato a prendere qualcosina perché in casa non c'è veramente nulla da mangiare e siccome non mangeremo quasi mai fuori, se non pochissime volte, anche per risparmiare, dobbiamo farci completamente la spesa. Ora siamo all'Aldi, in un paese qui vicino, pochi chilometri da El Médano, e vediamo un attimo cosa c'è di diverso, cosa c'è di uguale, un po' di cosucce. A primo impatto è meno fornito rispetto all'Aldi italiano, quindi probabilmente passeremo anche alla Lidl che è proprio accanto. Vai! Sai, come la macchina l'abbiamo parcheggiata alla Lidl e siamo passati prima all'Aldi, quindi... Ecco, così fai nel parcheggio a carrello di un altro negozio. Perfetto! Tutto normale. Ora siamo alla Lidl, però una cosa stranissima che abbiamo notato in questi supermercati è che c'è veramente molta poca frutta e verdura. C'è carenza come? Che bevi? Mango fresh. Se venite a Tenerife provate Mango fresh, bibita frizzantina, 0 zuccheri aggiunti. No, non è buono. È chimica allo stato puro. Ricarica lipidica di metà pomeriggio con un bel po' di anacardi. Siate consapevoli di quello che ingurgitate, anche quando viaggiate. Questo daily vlog è iniziato con tutto il nostro viaggio verso qui Tenerife. Lo concludiamo qui nella spiaggia del Médano con la sua sabbia caratteristica nera. Da Jack passo e chiudo. Nel prossimo episodio. Roba, che fiata! È un deserto. C'è una gomma a sgonfio, ho visto che è abbastanza a terra. Gonfiala? Abbiamo provato a gonfiare la gomma, però scendeva rapidamente, quindi probabilmente è forata.